Buongiorno, benvenuti al nostro Focus TG. Siamo in diretta anche oggi in onda per informarvi di quello che sta succedendo in Veneto. In Veneto succede che i dati relativi all'emergenza coronavirus aumentano, fra poco li vediamo assieme, sono già arrivati, ci confermano la tendenza alla crescita, ci confermano anche che però le autorità in questo momento non sono preoccupate, la prospettiva in questo momento pure non si conosce. Lo stesso Zai ha detto nella conferenza stampa di ieri non sappiamo cosa può succedere da qui a Natale ci penseremo più avanti. Nel frattempo in Europa sono molti quelli che scelgono di chiudere i mercatini, Sassonia e Baviera sono un esempio di chiudere i mercatini di Natale, l'Austria in lockdown generalizzato addirittura dai prossimi giorni. Pare che questo non possa succedere anche in Italia, perché comunque nonostante i dati in crescita la situazione, soprattutto quella della sanità, regge, quindi una fase molto fluida, molto pericolosa, ma comunque anche con prospettive non del tutto negative sia per l'Italia che per il Veneto. Questo lo vediamo fra poco, perché invece cominciamo il nostro telegiornale con la cronaca, poi avremo i collegamenti con i nostri colleghi, ci racconteranno quello che succede dal Veneto. La notizia di questa notte, di ieri sera, un giovanissimo è morto in altopiano, nell'altopiano di 7 comuni, travolto da un albero. Vediamo. Stava tagliando gli alberi nel bosco di proprietà della famiglia quando è stato travolto da una pianta. Non c'è stato nulla da fare per Andrea Cappellari, morto a 21 anni. La tragedia venerdì pomeriggio in contrada Tessari di Sotto, in zona Valpiana, a Foza. Il corpo del giovane, molto conosciuto in altopiano, è stato ritrovato dai familiari che avevano provato per ore a mettersi in contatto con lui telefonicamente, senza avere risposte. Immediato l'allarme, ma i sanitari non hanno potuto far altro che constatare il decesso del 21enne. La notizia ha scosso tutta la comunità. Andrea Cappellari viveva ad Asiago con i genitori, giocava a hockey nella squadra degli Asiago Blackout e lavorava come operaio boschivo per un'azienda di Enego. Il suo decesso ha lasciato tutti senza parole. Un dolore enorme anche da parte dei compagni di squadra, i colleghi di lavoro. Cordoglio espresso dal sindaco Roberto Rigoni Stern, che ben conosceva il ragazzo e la famiglia. Lo ricorda come una persona piena di entusiasmo, sempre circondato da amici e pronto a aiutare il prossimo. Questa era la notizia di cronaca più importante delle ultime ore. Poi i nostri colleghi si stanno occupando un po' di ricostruire tanto l'accaduto, quindi quello che è successo nei boschi di Foza, nell'altopiano di 7 comuni, dove questo 21enne ha perso la vita, tanto anche per tratteggiare un ricordo un po' più completo, un po' più complesso di questo ragazzo. Quindi vi invitiamo a seguire il nostro TG Bassano di questa sera per approfondire tutto ciò. Avremo anche le dichiarazioni del sindaco di Asiago. Adesso, come di solito succede ogni sabato, magari abbiamo saltato un paio di appuntamenti per motivi vari, ma andiamo a parlare con Nicolas Farronato della pagina Meteo Bassano e Pedemontana del Grappa. È un periodo di transizione meteorologica anche questo, e insomma lo vediamo Nicolas. Intanto buongiorno, bentornato. Buongiorno Ferdinando, buongiorno a tutti. Allora, ti vediamo in una veste decisamente autunnale. Ci pare di capire che nella zona della Pedemontana sia arrivata la nebbia che si è vista anche in altre parti del Veneto. Questo vuol dire alta pressione, vuol dire semplicemente che stiamo aspettando di rivedere la pioggia? Sì, dici bene, guarda, fino a 5 minuti fa, sono sincero, c'era un gran sole e in 5 minuti si è alzata la classica brezza fredda, umida, e in 5 minuti appunto è cambiato completamente il paesaggio. Siamo passati dai 12 gradi che avevamo qui a Fonte Alto nella mia stazione meteo a 9 gradi e mezzo nel giro di 10 minuti, e probabilmente calerà ancora. Per ora, come potete notare, sta arrivando, quindi la visibilità è ancora molto buona, però alle mie spalle si vede che il cielo non è più azzurro come appunto 5 minuti fa,
ma inizia a colorarsi dal classico bianco-grigio, appunto colore classico della nebbia. Che dire, sì, non ci siamo sentiti per un po' di tempo, anche se ahimè le novità dal punto di vista del freddo, della neve, quelle concrete che piacciono a noi, non ce ne sono state più di tante. C'è stata qualche spruzzata di neve in alta quota, specie sull'altopiano di Asiago, però in linea di massima, insomma, non abbiamo avuto eventi degni di notte, insomma, che possono essere ricordati, ecco, diciamo così. Nicola, Quindi l'autunno, insomma... Dimmi, scusami, ti ho interrotto, dici, raccontaci. No, dico, l'autunno sta facendo il suo corso, eventi piovosi effettivamente pochi, però con tanta pioggia concentrati in pochi eventi, perché comunque la media pluviometrica di novembre è già stata ampiamente superata qui per la nostra zona, siamo già intorno ai 125-130 mm di pioggia caduti, quindi diciamo che novembre ha già superato la quota pluviometrica mensile, però appunto sempre con venti miti e quindi con la neve che ha avuto difficoltà a scendere a quote appunto degne per essere autunno, e quasi sempre solo i 1800-2000 metri, insomma, ecco, questo è quello che spicca un po' di più. Nicola, ti faccio vedere, non so se riesci a vederlo dal tuo dispositivo, una webcam in questo momento dall'altopiano di Asiago. Questa è puntata proprio sul centro storico di Asiago e insomma vediamo che quello che abbiamo detto finora si conferma del tutto, perché la nebbia ristagna nel fondovalle, ristagna in pianura, ma su appena sopra i 900-1000 metri, insomma la giornata è decisamente notevole, quindi possiamo dire che se qualcuno ha voglia di farsi una gita in montagna nel fine settimana, non solo Asiago ovviamente, questa era la webcam che avevamo, però fra l'altopiano e altre zone e le Dolomiti può essere un giorno buono per una scampagnata fuori porta. Sì, assolutamente sì, oggi tra l'altro più di tutte, perché domani ci sarà già qualche nuvola in più, ma oggi sarà veramente una giornata eccezionale, anche perché pensate, in quota abbiamo circa una più 10 a 1400 metri, quindi le temperature sono veramente alte per il periodo. Siamo tra ieri e oggi, pensate, siamo in sopramedia di circa 10 gradi, soprattutto in quota. Dovremmo avere una più 1, più 2 a 1500 metri, invece abbiamo una 10. Però appunto, come accennavo, già dalla serata di oggi queste temperature caleranno per l'effetto di aria più fredda dal nord Europa, e di conseguenza appunto se oggi avremo intorno ai 15 gradi a 1000 metri, domani ne avremo sì e no 5-6, ecco. Quindi ci sarà, oggi è proprio da approfittarne, ecco, Infatti, per chi ha l'occasione può approfittarne. Vediamo molte persone adesso in questa webcam che stiamo guardando adesso, sono immagini in diretta dal sacrario di Cimagrappa che vediamo là in fondo, c'è gente in maniche corte e quindi lì siamo un po' più in alti dei 1000 metri dall'altopiano, però la giornata è decisamente notevole anche da quelle parti. Nicolas, ma la domanda a questo punto è questa: arriva l'inverno, arriva la neve, arriva il freddo, quello vero, o possiamo ancora tenere fuori i maglioni leggeri? Ma guarda, ti dirò, fino a qualche giorno fa sinceramente i modelli ci avevano un po' illuso, nel senso che dalla metà della prossima settimana, diciamo, vedevano una bella configurazione con l'anticiclone delle Azzorre che si dilungava in Oceano Atlantico fin verso la Groenlandia, e di conseguenza una bella saccatura, un vero e proprio lobo del vortice polare che doveva investire buona parte dell'Europa, tra cui anche il Mediterraneo. Però, come ben sappiamo, ma siamo abituati ormai, non ci facciamo neanche più i castelli, man mano che ci si avvicina appunto al periodo che è rinquadrato appunto dalla metà della settimana che dovrà avvenire, purtroppo man mano tolgono il freddo, dovrebbe arrivare un po' di pioggia verso metà settimana, però appunto ci si aspettava qualcosa di più, ecco. Dovrebbe in teoria arrivare la neve in montagna a quote un po' più basse rispetto a quelle che abbiamo avuto le scorse settimane, però insomma ecco, nulla di eclatante, insomma è tutto in linea con il periodo, quello che succederà nei prossimi giorni, quindi nulla di eccezionale. Da quella frase ci si aspettava, immaginiamo che sia uno speravamo più che altro. Adesso noi stiamo guardando, giusto per confermare ancora una volta quello di cui abbiamo parlato finora, Nicolas, stiamo vedendo le temperature che ci arrivano dall'ARPAV negli ultimi minuti proprio. Vediamo che
è difficile scendere sotto i 10 gradi, addirittura c'è una forma di inversione termica con 14-15 gradi in alcune zone di montagna, tutto il resto è attorno ai 10, 8, 9 gradi, insomma un autunno decisamente mite. Speriamo di capire dove vuole andare. Allora Nicolas, intanto ti ringraziamo come sempre per il tuo tempo che ci concedi per fare una chiacchierata sul meteo. Approfittiamo dei tuoi consigli, magari oggi è una bella giornata per farsi una gita, una scampagnata, 2 passi, un giro in bici, domani si vedrà. Nicolas, allora ti diamo appuntamento la settimana prossima, vedremo se potremo parlare finalmente di qualche fiocco a quote un po' più basse, di temperature un po' più vicine alla media, anche perché ormai dicembre incombe. Sì, esatto Ferdinando, mi auguro anch'io che sia effettivamente così, spero di fare le ore piccole come siamo abituati noi, nel senso di correre avanti e indietro, su e giù per i monti, e niente, insomma, che neve sia, speriamo bene che con la fine di novembre, ma soprattutto poi l'arrivo di dicembre porti effettivamente questa benedetta dama bianca, almeno sui monti, non diciamo in pianura, ma almeno sui monti. Con questo augurio noi ti ringraziamo, ti salutiamo, sei stato come sempre gentilissimo, buon fine settimana. Ciao Ferdinando e buona giornata a tutti quanti gli amici che ci ascoltano Diretta Veneta. Ringraziamo Nicolas Faronato di Meteo Bassano, Pedemontana de Grappa, per questo collegamento, per queste delucidazioni e anche qualche consiglio sul tempo libero per il fine settimana. Adesso noi invece vediamo i consigli per gli acquisti, quindi un breve break pubblicitario. State con noi perché torniamo fra pochissimo. Buongiorno, bentornati al nostro Focus TG. Siamo in diretta anche oggi in onda per informarvi di quello che sta succedendo in Veneto. In Veneto succede che l'idea della terza dose sembra aver fatto presa sulla popolazione. Ci è arrivato poco fa un grafico che ci arriva proprio dalla regione del Veneto che ci fa vedere un picco veramente altissimo, inaudito negli ultimi giorni, nelle ultime addirittura settimane di prenotazioni per quanto riguarda le terze dosi. Potete vedere prenotazioni alla mezzanotte di ieri erano oltre 100.000 addirittura le richieste arrivate alla regione. Adesso vediamo perché la regione ci ha mandato anche una nota. Usciamo da questa grafica per vederla. È appena arrivata, quindi la leggiamo assieme a voi proprio per la prima volta, appena prima di vedere i dati, perché sono arrivati anche quelli e sono decisamente interessanti. Allora, dopo l'apertura delle prenotazioni per la terza dose di vaccini anti-Covid anche per gli over 40, le prenotazioni in Veneto hanno subito un significativo aumento. Questa è una nota ufficiale della regione arrivata poco fa. Si allegano le due tabelle, ne abbiamo visto quella delle 24, quella delle 18 comunque era molto positiva. Lo conferma anche l'ANSA, che dice che alle 18 di ieri erano già 69.861 le prenotazioni effettuate in poche ore, ovviamente da tutte le ULSS del Veneto. Nello spazio di pochissimo tempo, a mezzanotte, il dato è schizzato a 106.000 prenotazioni. Queste sono le prenotazioni. Ovviamente la prenotazione permette di accedere alla terza dose allo scadere dei 6 mesi, lo sappiamo, dalla seconda. Quindi poi ci sono tantissime persone che accedono, magari non sono ancora in tempo per la prenotazione, sono troppo lontane, oppure chi è a ridosso può già prenotarsi. Sappiamo che tantissime persone si stanno prenotando già per la fine di dicembre, per l'inizio di gennaio, perché c'è stato poi il boom nel periodo di luglio, giugno, luglio, agosto, per il boom estivo, diciamo, di seconde dosi. Quindi è una campagna vaccinale che si rimette in modo decisamente importante. E allora, visto che parliamo di campagna vaccinale, andiamo a vedere i dati che ci arrivano dalla regione. Questi sono arrivati questa mattina, sono freschissimi, come si suol dire. Allora, dosi somministrate, sono 17.000 quelle somministrate nella giornata di ieri, di cui 1.414 prime dosi. Ormai è un dato che rimane così tutti i giorni fra le 1.000 e 1.400 unità, quindi sappiamo che a questo punto non si può crescere più di tanto per le prime dosi. Quelli che potevano essere raggiunti sono stati raggiunti, restano quelli che non vogliono o non possono essere vaccinati. I cicli completati sono 4.000
e 16. Le dosi addizionali, terza dose booster ormai partita a tutto spiano questa parte della campagna, sono 12.000. Ormai le terze dosi sono più del doppio delle prime e delle seconde sommate. Il Veneto ha somministrato il 93,1% delle dosi a disposizione, quindi vuol dire comunque c'è spazio di manovra, c'è magazzino per le prenotazioni da qui a gennaio. Vediamo i dati sulla popolazione residente, quindi su tutti i veneti, il 76,6% dei veneti ha la prima dose, il 74,7% ha il ciclo completo, sono 3.626.000, 76,7% hanno o la prima dose o la prenotazione, e il booster, gli addizionali sono già il 5,4% della popolazione totale. Questi però sono i dati che riguardano la popolazione vaccinabile. Allora li ingrandiamo un po' perché questi colori possono un po' trarre in inganno. L'85% dei vaccinabili in Veneto ha avuto la prima dose, addirittura gli over 80 sono coperti al 100%, quindi un dato importantissimo. L'82,9% dei veneti vaccinabili ovviamente hanno avuto anche la seconda dose. Vedete le percentuali molto alte in tutte le fasce. Resta sempre quella, a parte i 12-19, quella 40-49 che denota sempre qualche piccola incertezza, qualche balbettio. Per quanto riguarda poi le terze dosi, il 6% dei veneti sono stati coperti, il 31,4% degli over 80 hanno già avuto la terza dose, praticamente un over 80 su 3 è già coperto definitivamente dal vaccino. Vediamo questa tabella, quella con che ci mostra il numero di dosi. Allora, a ieri eravamo a 81.000, è plausibile pensare che entro la fine settimana supereremo le 100.000 unità. C'è da vedere dalla settimana prossima, magari da dicembre in poi, come aumenterà questo grafico che ci dice le inoculazioni settimanali. Questa era la prima tabella, andiamo, che è comunque positiva, ci fa vedere una situazione importante e decisamente positiva. Andiamo a vedere l'altra, che è un po' più preoccupante invece, perché anche questa è appena arrivata in redazione. Sono i report dell'azienda Zero della Regione del Veneto, che ci dicono che aumentano ancora i casi in Veneto. Sono 1928 le persone risultate positive con i tamponi nelle scorse ore, quindi è il numero più alto dell'ultimo periodo. Sono infatti 20.494, abbiamo superato quota 20.000 le persone attualmente positive in Veneto. C'è il rischio che diventi quasi esponenziale, perché la crescita iniziale era più lenta, adesso invece rischiamo di arrivare a 2.000 unità al giorno per quanto riguarda le nuove positività e a correre anche molto più in alto per quanto concerne gli attualmente positivi. Sono 11.905 le persone che hanno perso la vita a causa del Covid dall'inizio dell'emergenza. Scendiamo nella seconda parte di questa tabella, che ci mostra le terapie intensive e le aree non critiche, gli ospedali del Veneto. Ce ne sono 12 positivi in terapia intensiva solo a Padova, che è la zona in cui ce ne sono di più, ma vediamo il totale. Allora, sono 356 le persone ricoverate in ospedale a causa del Covid, di cui 310 ancora positive, 46 che si sono negativizzate. Sono invece 69 le persone in terapia intensiva, e anche qui il numero cresce, inizia a crescere effettivamente, di cui 61 positivi, 8 che si sono negativizzati. Il prossimo salto di livello è determinato dalla Regione alle 150 terapie intensive. Siamo molto lontani, però insomma la faccenda inizia a farsi un po' preoccupante. Vediamo le differenze rispetto a ieri. Non ci sono differenze per quanto concerne l'area non critica, ci sono 4 ricoveri, ovvero un bilancio positivo di 4 unità in terapia intensiva. Purtroppo sono da segnalare addirittura 11 decessi, era da molto tempo che non venivano segnalati tutti questi morti a causa del Covid.
l'idea che ci si sta facendo vedendo questi dati è che effettivamente si stia tornando verso una situazione un po' più complessa. A cosa porterà questa situazione complessa? Nessuno può dirlo in questo momento, ovviamente c'è chi dice non possiamo più tornare a un lockdown, non vogliamo un lockdown come quello che sta facendo l'Austria, generalizzato di 20 giorni, addirittura molte erano le persone che si stavano organizzando per andare a vedere i celebri, famosi mercatini di Natale in Austria, magari a Salisburgo o da quelle parti, e le autorità salisburghesi, le autorità austriache hanno detto mercatini fermi, tutto fermo, fino alla seconda settimana di dicembre siamo in lockdown, non se ne parla. Altre zone d'Europa hanno scelto di annullare definitivamente le manifestazioni natalizie. Questa è una situazione che sta mettendo davvero molto timore al comparto turistico e non solo del Veneto. La montagna vicentina, sono già aperti alcuni mercatini di Natale in molte zone, lo sci, Zai ha parlato ieri dello sci, poi magari stasera o nei prossimi giorni approfondiamo anche questa situazione legata agli impianti che hanno speso molto, che l'anno scorso sono rimasti chiusi e che quest'anno rischiano di fare un dolorosissimo bis. Allora andiamo a vedere che cosa avevano detto il governatore Luca Zaia e la dottoressa Russo sulla situazione contingente del Covid. Ecco il servizio. Il virus continua a galoppare in Veneto con altri 1283 positivi e mentre in Europa torna aria di lockdown, nel nostro paese non si parla di modello Austria. Così il presidente della regione Veneto, poco propenso al lockdown per i non vaccinati, dopo l'incontro con gli altri governatori in attesa di confrontarsi con il ministro Speranza. A mio avviso, stante oggi il modello costituzionale che abbiamo noi e il paese che siamo, pensare di fare il lockdown per i vaccinati non si riesce. Comunque, a prescindere da questo, se qualcuno lo vuole fare in autonomia può tentare di farlo, immagino, ma per un fatto proprio pratico, che sia un'avventura che poi non si concretizza. Assai preferibile, secondo Zaia, il modello italiano dei colori delle regioni. Noi cosa diciamo? Diciamo che il nostro modello dei colori e delle scelte in base ai colori comunque ci ha permesso di accompagnare il percorso evitando il lockdown, tranne quello fatto dall'8 di marzo all'8 di maggio del 2020. Ma non si è esclusa la possibilità, prosegue Zaia, all'interno del modello italiano dei colori, di prevedere restrizioni differenziate per chi è vaccinato e chi non lo è. Si andrà a discutere e vedremo quale sarà la soluzione. Sicuramente la soluzione sarà nazionale, applicata ai colori delle zone. Però l'obiettivo è quello di non andare al lockdown. In Veneto ci sono 656.000 Novax, ai quali si aggiungono i 650.000 bambini al di sotto dei 12 anni che al momento non sono vaccinabili, con una percentuale di vaccinati dell'85,1%. Considerate che abbiamo regioni che arrivano anche al 90-91%, noi, per carità è una goccia di migliaia al giorno, comunque si cresce pian piano, ancora siamo distanti 4 punti, 5 punti da performance migliori. Questo significa comunque una ricaduta anche nelle curve che è diversa. E da oggi è partita la possibilità di prenotare la terza dose di vaccino anche per gli over 40, 6 mesi dall'ultima dose. Voi sapete che sopra i 40 anni ci si può fare la terza dose. Con la scelta di ieri, delle ultime ore, i quarantenni non vanno più dal 1° di dicembre, ma dal lunedì. Il sistema di prenotazione è sempre quello del portale regionale, utilizzando il codice fiscale e gli ultimi 6 numeri della tessera sanitaria. Oltre 1.647.000 i veneti che al 31 dicembre matureranno i 6 mesi dalla seconda dose per poter fare la terza. Il 27% l'ha già fatta o si è prenotato. Intanto la situazione dei ricoveri per Covid è ancora oggi gestibile, prosegue Zaia, ma gli ospedali sono presi d'assalto anche per tutta una serie di patologie respiratorie che hanno ripreso a circolare massicciamente in Veneto. Per quanto riguarda le scuole si nota un netto incremento dei contagi, con il 63% degli alunni positivi che frequentano la scuola dell'infanzia. Per quanto riguarda invece le fasce d'età più giovani c'è un netto aumento della fascia 0-14, proprio quella dei bambini, insomma dei soggetti in età scolare, mentre nelle altre fasce d'età un po' più contenuto. Ora noi facciamo una brevissima pausa pubblicitaria, state con noi perché torniamo fra pochissimo, dobbiamo sentire i nostri colleghi di Padova e Vicenza, abbiamo tutte le novità del territorio, dobbiamo ancora parlare di Covid perché ci sono molte altre notizie importanti, quindi state con noi, torniamo fra pochissimo.
Buongiorno, bentornati al nostro Focus TG. Siamo in diretta anche oggi in onda fino alle 13 per informarvi di quello che sta succedendo in Veneto. Fra poco saremo collegati con Padova, non vediamo ancora i colleghi nel monitor di servizio, ci stanno scrivendo, quindi aspettiamo per capire se possiamo parlare anzi stanno arrivando i padovani solerti come sempre per raccontarci le ultime novità dalla città e dalla provincia. Vediamo che Chiara Gaiani è con Cristian Roque Allende per ragguagliarci. Allora, c'è già qualcosa di cronaca, c'è già una notizia importante perché Zaia ieri ha partecipato e ha parlato in un'importante assemblea, ma ci dice tutto. Chiara Gaiani, buongiorno Chiara. Buongiorno Ferdinando, buongiorno a tutti i telespettatori. Sto togliendo la mascherina in questo momento, sono a distanza dal collega visto che siamo all'aperto. Per ora qui a Padova non c'è l'obbligo, a Venezia se non sbaglio è scattato all'interno dei mercatini dell'obbligo di mascherina all'aperto. Ci sarà l'obbligo però, e siamo al portello proprio per questo, ci sarà l'obbligo durante la manifestazione che viene annunciata anche per oggi, siamo a oltre 20 a Padova, dei Veneto No Green Pass. Ci troviamo al portello perché già da adesso dovevano appunto fare una sorta di gita in barca formato famiglia per i bambini. L'appuntamento poi è nel pomeriggio in piazza Garibaldi, una delle piazze dove è possibile ritrovarsi per le manifestazioni, e quindi insomma lì scatterà l'obbligo della mascherina. Mi dicevi dell'assemblea degli industriali che si è svolta a Padova ieri pomeriggio al Gran Teatro Geux. Sì, c'era anche il governatore del Veneto Luca Zaia che ha fatto il punto durante un colloquio con la giornalista insomma che lo stava intervistando all'interno dell'assemblea davanti a una platea di 1500 imprenditori. Ha parlato di Pedemontana annunciando il completamento di questa importantissima opera viaria non solo fondamentale per il Veneto ma fondamentale per tutta l'Italia. Dovrebbe essere completata, ha detto, entro fine anno o nei primissimi, insomma entro gennaio. Un'opera cruciale, un'opera fondamentale. Ha poi anche parlato, so che dovreste insomma avere nel vostro rundown anche un pezzo su questo, e questo di questo insomma non sono riuscita perché ovviamente ha detto moltissime cose il governatore, anche dello studio di un progetto di treni a idrogeno che si sta facendo per quanto riguarda la rete ferroviaria regionale. Ha parlato anche di un'opera, insomma, sempre uno studio sempre di nuove infrastrutture che la regione sta facendo fianco a fianco con l'Università di Padova, anche perché sul piatto solo per il Veneto ci sono 15 milioni di euro pensate dal PNRR, e questi soldi che sono fondamentali per lo sviluppo della nostra regione vanno sfruttati, e vanno sfruttati molto bene. Allora Chiara, a questo punto, visto che il servizio è già pronto, vediamo assieme ai nostri telespettatori il vostro servizio sull'assemblea degli industriali con naturalmente le dichiarazioni di Zaia, poi torniamo perché sappiamo che ci sono anche altre iniziative. Vediamo intanto il servizio. Si alzano in piedi con un lungo applauso su invito del presidente Leopoldo Destro in memoria e ricordo delle 130.000 vittime italiane della pandemia e dei 12.000 veneti, mesi lunghi che hanno segnato anche gli imprenditori di Assindustria Veneto Centro, 3.500 imprese associate, quasi 1.500 presenti in sala, 170.000 addetti secondo Confindustria Nazionale al lavoro per la fusione anche con Venezia. Prima assemblea del presidente per Leopoldo Destro che sul tavolo, dopo gli incontri nei territori, porta il capitale umano. I temi della sostenibilità, del digitale sono fondamentali per far crescere il nostro territorio e le nostre aziende, e il capitale umano ci sta in mezzo. Le persone saranno quelle che potranno fare la differenza. I numeri del PIL sorridono, più 6% nel quarto trimestre 2021, ma sono numerose le preoccupazioni dai rincari dell'energia alle materie prime. Al centro restano le risorse umane, e se sullo sfondo balza l'attenzione il problema della decrescita demografica, nel 2019 è scomparsa una città come Padova in Italia, nell'immediato la risposta può arrivare dall'immigrazione.
Abbiamo bisogno di richiamarne delle altre, quindi questo sarà il compito della politica, ma non solo della politica, insieme anche alle aziende, insieme alla società, trovare una formula nel breve, perché questo sì nel breve ci deve aiutare rispetto a un medio-lungo della decrescita demografica che avevamo, deve aiutarci a far arrivare un'immigrazione ordinata, precisa, ma che possa essere d'aiuto al nostro territorio. Un Veneto pronto a raccogliere la sfida del PNRR, spiega dal palco il presidente della regione Luca Zaia, che fa il punto sulle infrastrutture necessarie. Per fine anno, inizio anno, insomma sarà gennaio, febbraio, adesso il Covid cambia spesso i nostri cronoprogrammi, però è pur vero che la Pedemontana Veneta la completiamo, la stiamo completando, è la più grande infrastruttura oggi in cantiere in Italia. Sono 2 miliardi e 258 milioni di opere, 94 chilometri e mezzo, al quale si aggiungono altri 68 km di opere complementari. La recrudescenza dei contagi preoccupa gli industriali. Se l'Italia in questo momento vive una situazione migliore di altri paesi europei, del presidente nazionale Bonomi l'invito è chiaro. Confindustria è sempre stata per l'obbligo vaccinale, l'abbiamo sempre dichiarato, poi abbiamo preso atto che la politica aveva una difficoltà a trovare una sintesi su un provvedimento così impattante dal punto di vista sociale, e l'unico strumento che avevamo a disposizione è il Green Pass. Temi che si intrecciano fra economia, fra naturalmente anche quello del Green Pass, quello delle potenzialità del Veneto, del PIL, insomma una situazione molto complessa che bisogna seguire e raccontare ai nostri telespettatori. Chiara, abbiamo altre novità da Padova? Beh sì, allora visto che l'ha lanciato il presidente di Confindustria Bonomi il tema del Green Pass e delle vaccinazioni, nelle ultime ore a Padova sono state aperte oltre 130.000 posti per le vaccinazioni, tra cui ovviamente le dosi booster, 50.000 sono state prenotate davvero nel giro di pochissimo tempo. Poi tra l'altro ieri la polizia ha fatto anche un controllo nei locali della città per capire se veniva rispettato l'obbligo della certificazione verde per le persone che si siedono al tavolo. Sono stati controllati 125 clienti, 31 dipendenti, un solo cliente che probabilmente era riuscito a intrufolarsi sfuggendo ai controlli, partendo dal banco e poi finendo ad un tavolo, è stato trovato privo del regolare certificato verde. Quindi tutto sommato una situazione positiva è emersa dai controlli. Ti aggiungerei una notiziola di cronaca che poi svilupperemo meglio nei TG di questa sera, perché a Villanova di Camposampiero i vigili del Camposampierese hanno scoperto un cittadino originario della Sicilia che era fuggito da un incidente, l'hanno beccato e anche denunciato. E facciamo un passo indietro, torniamo ai contagi. Anche oggi il bollettino, forse l'avete visto già insieme, segnala più di 400 contagi nel Padovano, che continua a essere la provincia con il maggior numero di contagi. Gli effetti del Covid sono molto lunghi e ne hanno parlato ieri in azienda ospedaliera. Allora Chiara, chiudiamo con invece una notizia, una bella notizia in rosa, con i primi posti auto in una località piccola, minore, come quella di Pozzonovo, un paese della Bassa Padovana, che però ci insegna che non serve avere i grandi numeri per essere attenti alle esigenze di tutti, è vero? Sì, anche perché tra l'altro il sindaco Arianna Lazzarini è sempre stato molto sensibile, tra l'altro è stata anche assessore regionale al sociale, quindi molto attenta, e ha ricavato nel suo comune 6 posti auto proprio per le donne incinte. Allora vediamo il servizio e poi salutiamo Chiara Gaiani. 6 posti auto dedicati alle donne in gravidanza e ai genitori con figli fino ai 2 anni d'età. La giunta di Pozzonovo ha dato il via libera ai parcheggi rosa per facilitare la mobilità. I primi 6 posti auto saranno creati in prossimità dei servizi offerti dal paese, vicino al municipio, al plesso scolastico, al nido comunale, alla scuola dell'infanzia, al parco giochi e al parcheggio pubblico più vicino alle principali attività commerciali. Il permesso verrà rilasciato dopo la presentazione del certificato medico che attesta la gravidanza. Sarà valido per il periodo che va dal 3° mese di gravidanza della futura mamma al 2° anno di vita del nascituro. Soddisfatta il sindaco Arianna Lazzarini, che parla di segnale concreto di vicinanza alle famiglie.
Allora Chiara, noi ti ringraziamo per questo collegamento. Se non ci sono altre notizie vi auguriamo... Guarda, se vediamo insomma che si muove qualcosa, adesso io con il collega appunto restiamo qui, sullo sfondo ci sono solo gli agenti della Digos per ora qui al portello, eventualmente insomma richiediamo la linea e vi aggiorniamo. Certo, Chiara, riusciamo a ruotare leggermente il telefono per far vedere la zona, il portello proprio ai nostri telespettatori? Sì. Vediamo se riusciamo con il collega, se si avvicina, può farvi vedere quelle che sono quella che è la scalinata del portello e appunto pensiamo che dovrebbero partire da quell'imbarcadero per quella che si annuncia appunto questa gita formato famiglia, però insomma noi siamo qua a monitorare la zona. Questa è una zona bellissima di Padova, per chi non la conosce magari riesce a farvi vedere anche Porta Portello. Il collega Cristian Roque Allende era appunto il porto, diciamo, questo di Padova nei secoli passati, e questa adesso è una zona universitaria che vive anche gravi problemi, soprattutto in 3 serate particolari della settimana, ma ve l'abbiamo raccontato più volte, e cioè il mercoledì, il venerdì e poi il sabato, perché gli universitari si danno appuntamento qui, tranne nei mesi in cui diciamo il tempo è troppo rigido, fa troppo freddo, però insomma il mercoledì universitario va alla grande ancora anche in questo novembre in cui sì, diciamo il tempo non è ancora davvero molto autunnale. Chiara, siamo d'accordo, ne abbiamo parlato anche con il nostro amico Nicola Sfaronato poco fa del meteo, ci ha detto che non dobbiamo aspettarci grandi rivoluzioni nei prossimi giorni probabilmente, quindi sì, si potrà ancora stare un po' leggeri in questo autunno così fuori media. Chiara, grazie per tutte le notizie, ci sentiamo se ci sono novità. Noi torniamo in studio, ma solo per fare l'ultimo break pubblicitario. State con noi, torniamo fra pochissimo e siamo in diretta fino alle 13. Buongiorno, bentornati al nostro Focus TG. Siamo in diretta anche oggi fino alle 13 per informarvi di quello che sta succedendo in Veneto. Abbiamo parlato poco fa con Chiara Gaiani e Cristian Roque Allende da Padova, ci hanno aggiornato sulle novità padovane e soprattutto sugli esiti dell'importante convegno degli industriali che si è tenuto ieri nel capoluogo provinciale. C'era anche Zaia, si è parlato di attualità, ma si è parlato anche molto di futuro. Andiamo invece adesso a Vicenza, dove c'è la nostra Luisa Bertini che ci aspetta. Buongiorno Luisa, quali sono le novità dall'area iberica? A voi. Beh, io aprirei con un'ultima notizia di cronaca che riguarda l'arresto del complice di quella che era stata definita la rapina di Ferragosto ai danni di 2 giovani, di 2 ragazzi di 17 anni. Il primo responsabile di questa aggressione, che era avvenuta a Campomarzo, era un 34enne di Arzignano che era già stato arrestato in flagranza dagli agenti della questura. Il suo complice era riuscito a scappare e invece sono riusciti dopo mesi di indagini a rintracciarlo e a trarlo in arresto. Come ti dicevo, i fatti risalgono al 15 agosto, quando i 2 avrebbero minacciato con un coltello i 2 ragazzi italiani, rubando ad uno dei 2 il portafogli con 120 euro di denaro in contante e un paio di occhiali. Quindi diciamo oggi si è conclusa questi mesi di indagine si sono conclusi portando all'arresto del complice, che è un 41enne di Tiene, cittadino italiano, e che è stato portato al carcere di Vicenza. Noi diciamo che oggi abbiamo fatto una panoramica anche relativa a tutto quello che è Green Pass e voci su eventuali chiusure e su eventuali misure, nuove misure che vanno, diciamo, abbiamo sondato un po' l'animo anche dei commercianti per quel che riguarda la loro opinione favorevole o meno a restrizioni su questo Green Pass rafforzato in virtù di un salva Natale, quindi è un po' questo che abbiamo sondato. Una bella domanda. Luisa, allora questo è un tema che stiamo seguendo con molte redazioni, quasi tutte, perché sono i temi del momento. Prima di lasciarti andare, sappiamo che la giornata è parecchio impegnativa da quelle parti. Un'anticipazione su quello che dicono i vicentini, i negozianti su questo tema?
Dunque i negozianti ovviamente non vogliono assolutamente chiudere, perché si prospetta questa rinascita economica anche per il periodo natalizio, che è tra i periodi ovviamente più favorevoli per l'economia, e quindi loro sono ben favorevoli ad un Green Pass rafforzato che gli permetta appunto di tenere aperta l'attività. Questo è un po' il sunto che siamo riusciti a scoprire oggi, ecco. Ci pare di capire, seguendo quelle che erano un po' le indicazioni anche date dal governatore Luca Zaia nelle ultime conferenze stampa, che si voglia evitare a qualsiasi costo un lockdown più o meno generalizzato, che si voglia andare avanti con questa lettura del Green Pass, magari come dici tu, rafforzato con qualche distinguo in più. Allora Luisa, intanto noi ti ringraziamo per queste notizie. Se ci saranno altre novità di cronaca da Vicenza, non esitare a contattarci, le daremo in diretta ai nostri telespettatori. Per tutto il resto invitiamo a vedere TG Vicenza di questa sera. Buon lavoro. Grazie, buon lavoro a voi. Torniamo in studio per un servizio che ci riguarda direttamente il gruppo Media Nord-Est, lavoro che è stato fatto dai nostri giornalisti, dai nostri tecnici, dai nostri operatori, da tutto il nostro gruppo durante le difficili fasi di questa pandemia, di questo periodo che stiamo vivendo da troppo tempo ormai, riceve gratificazioni, riceve anche dei premi. Vediamo. Per aver abbracciato la filosofia del servizio pubblico nel difficile periodo della pandemia da Covid-19, dimostrando continuità, appartenenza e forte professionalità, in particolare per le dirette non stop condotte in studio e nei luoghi durante il lockdown, dando un fondamentale supporto alla comunicazione sociale ed economica del territorio. Queste le motivazioni che hanno portato la Camera di Commercio di Treviso Belluno a riconoscere il lavoro quotidiano del gruppo Media Nord-Est, Antenna 3, Rete Veneta, Tele Nord-Est, Tele 4, presidi di un'informazione libera e indipendente capace di raggiungere oltre 1 milione di telespettatori al giorno, prima TV locale d'Italia. A ritirare il riconoscimento accanto al sindaco di San Biagio di Callalta, sede trevigiana del gruppo, l'editore Filippo Iannakopoulos. Una storia imprenditoriale che è storia del territorio, servizio pubblico, l'espressione più utilizzata da istituzioni e imprese in un pomeriggio dedicato ai premi al lavoro. Media Nord-Est sta facendo un servizio pubblico essendo un privato. Sono stati 2 anni difficilissimi, noi oggi consegniamo un premio che doveva essere consegnato 2 anni fa e credo che l'editore Iannakopoulos si merita questo premio perché professionalità e competenze si sono viste nelle sue reti. Media Nord-Est ha dimostrato in questi anni di essere una TV che è cresciuta molto sul territorio, che ha dato un servizio importante non soltanto alle istituzioni ma ovviamente alla gente comune, un'informazione locale e non solo, che diventa sempre più fondamentale fuori dal coro. Una storia, quella di Media Nord-Est, che si rinnova ogni giorno attraverso la cronaca, un vero e proprio patto con i telespettatori, a dirlo anche un veneto d'eccezione. Date un servizio all'ascoltatore sicuramente più vicino a quelle che sono le esigenze di chi vive in Veneto, di come piuttosto potrebbe farlo un servizio nazionale che sì, anche se si appoggia a giornalisti locali, non può avere questo sentore. Voi avete il polso del territorio perché ci vivete. Sentiamo adesso le dichiarazioni di Filippo Iannakopoulos su questo importante riconoscimento. Un premio che io penso sia un premio a tutti i cittadini che ci seguono. È un premio per la fedeltà al lavoro, ma io dico un premio per la fedeltà al territorio. Abbiamo dimostrato, non noi ma tutti quelli che lavorano a Media Nord-Est, dal direttore a tutti i giornalisti, a tutti i tecnici, di essere a servizio di un territorio e quindi di essere una televisione che dedica tutta se stessa al legame col territorio, all'informazione, all'approfondimento, all'informazione autorevole e seria. E quindi un premio che noi accogliamo con grandissima soddisfazione perché testimonia che lo sforzo che abbiamo fatto anche durante la pandemia di non fare cassa integrazione, di puntare tutto sull'informazione, di fare più di 18 ore al giorno di diretta, ma che prima avevamo fatto con la tempesta Vaia, avevamo fatto con l'acqua grande di Venezia, avevamo fatto con la grande alluvione, quindi essere sul territorio, essere vicini al territorio nei momenti di crisi e rappresentare poi anche i momenti importanti per il territorio, quindi le Olimpiadi, le varie territori segnati dall'UNESCO, quindi sostanzialmente essere la rappresentazione del successo di un Veneto che vuole essere un'eccellenza nazionale.
questo è servizio pubblico. Questo è servizio pubblico. Questo è servizio pubblico, se vogliamo, servizio di interesse pubblico, quindi assolutamente è un tema che sta alla radice poi anche della democrazia, il difendere un'informazione locale di qualità. Difenderla perché sostanzialmente i costi dell'informazione sono costi che hanno una ricaduta sociale e l'avere voci che riescono a informare seriamente e costantemente i cittadini, io penso sia una questione di vitalità democratica e di presidio veramente dei diritti costituzionali di tutti i nostri telespettatori. Questo era è un importante riconoscimento del lavoro naturalmente svolto da tutta la struttura del nostro gruppo, ma è anche un punto di partenza per fare sempre meglio, rinsaldando ancora una volta il rapporto fra noi e voi telespettatori. Cambiamo decisamente argomento, parliamo di cronaca, torniamo nella Marca trevigiana, dove c'è da un periodo anche fin troppo lungo una serie di rapine, di assalti, di tentati furti. Vediamo. Nella mia abitazione privata credo che sia giusto poter agire. E lei dice io dormo con la pistola? Assolutamente sì. Sì, non lo nego. Lo dice senza mezzi termini Enrico Monti, contitolare della storica dimora albergo Villa Condumer. Nell'abitazione mia privata credo di dover essere in grado di potermi difendere. La chat tra vicini imprenditori attiva sul suo telefono in questi giorni è bollente. Monti, una banda di ladri, l'ha vista in azione con i suoi occhi mentre tentava di entrare scavalcando il muro di cinta della villa in cui viveva allora e che oggi, guarda caso, è dell'amico imprenditore Nicola Giol, quella presa di mira dalla banda di ladri martedì scorso, ricercata in queste ore, con tutta probabilità responsabile del secondo assalto poi sventato dal custode. Sanno dove andare sicuramente. I nomi sono i nomi più importanti della provincia di Treviso o Venezia e quindi sicuramente sanno dove mettere le mani. La preoccupazione comunque esiste e io penso che anche gli abitanti dei paesi che girano per strada la sera dovrebbero anche tutti quanti veramente dare una mano importante, oltre alle forze di polizia che ci stanno mettendo l'anima in questa cosa, però tutti noi dovremmo cercare di dare una mano. In Villa Condumer sono entrati 4 volte portando a casa poca roba, ma nel vicino golf club le razzie alle auto sono frequenti. Banditi dunque attirati dal lusso. Dei colpi alle auto in parcheggio troviamo conferma anche nelle parole della responsabile eventi di Villa Braida, altro gioiello a pochi chilometri di distanza. C'è stato un periodo in cui aprivano le macchine in continuazione, soprattutto ai clienti con macchine di un certo tipo, posizionate le telecamere in parcheggio, dal giorno dopo non è più successo. E purtroppo abbiamo avuto un furto anche all'interno della villa, quindi appunto giusto in una zona che non era coperta sono riusciti a passare. Quel colpo fu grosso, molti gli oggetti di valore razziati nella cassaforte. Non siamo una struttura privata ma siamo un albergo, quindi abbiamo una copertura da parte del personale 24 ore su 24, comunque dei fari che entrano poi si spengono di notte, dei rumori che si sentono sempre, poi questa situazione. Una situazione che non fa stare tranquilli, ammettono, e che va ad aggiungersi all'ombra delle nuove restrizioni che incombe su questi luoghi di prestigio che hanno pagato in pandemia uno dei prezzi più alti. Vediamo già molta gente che si sta tirando indietro e per noi sarebbe veramente una catastrofe. Stiamo facendo dei salti mortali, ma se chiudono adesso per noi veramente vuol dire chiudere veramente l'albergo, insomma. Alcune delle razzie di cui vi abbiamo parlato nell'ultimo periodo sono attribuite a una banda attiva anche nel veneziano. Una nuova ordinanza di custodia cautelare in carcere è stata eseguita dalla polizia nei confronti di 4 albanesi già fermati il 22 ottobre scorso per numerose razzie in case sparse tra le province di Venezia, Treviso e Padova. Il nuovo provvedimento restrittivo è stato emesso dalle procure di Padova e Treviso dopo il fermo convalidato dalla magistratura lagunare in seguito alle indagini della squadra mobile di Venezia che aveva individuato la base operativa del quartetto a Mestre. E da qui
qui infatti che i professionisti del furto partivano a caccia di case da svaligiare, armati dei ferri del mestiere, trapani, pinze, tronchesi e guanti. I colpi erano studiati nel dettaglio, i malviventi erano capaci di svaligiare fino a 8 case in una sola notte, dimostrando ogni volta grande professionalità. Riconosciuti fin da subito per la loro tecnica, per entrare nelle abitazioni praticavano un foro col trapano nella maniglia della porta d'ingresso o di una finestra. Almeno una ventina sono i casi che li vedrebbero coinvolti nel Trevigiano, soprattutto nei comuni di Breda di Piave, Santa Lucia di Piave, Trevignano, Vittorio Veneto, Cappella Maggiore, Arcade e Salgareda. La banda del buco è riuscita a compiere una quindicina di colpi anche tra Padova e provincia, specialmente a Ospedaletto Uganeo e Saonara. Molti altri invece avrebbero preso di mira abitazioni della provincia di Venezia. Questa era l'ultima notizia del nostro Focus TG di oggi. Vi diamo appuntamento per tutto il resto, per tutto quello che non è ancora successo e per tutto quello che abbiamo detto finora. E TG Bassano, TG Vicenza di questa sera. Ringraziamo Renzo Rigon in regia, ringraziamo tutti i colleghi che ci hanno permesso di portarvi a casa le ultime notizie dal Veneto e vi auguriamo un buon pomeriggio.